Quel pomeriggio, sostiene Pereira, fece un sogno bellissimo della sua giovinezza, della sua gioventù, ma preferisce non rivelarlo. Perché i sogni non si devono rivelare, sostiene. Ammette solo che era felice che si trovava d'inverno su una spiaggia del nord oltre Coimbra, alla Granja. Magari insieme con lui c'era una persona di cui non vuole svelare l'identità. Fatto è che si svegliò di buon umore, si mise una camicia con le maniche corte. Non prese la cravatta, prese invece una giacca leggera di cotone, ma non la indossò, se la mise sul braccio. La serata era calda, ma per fortuna c'era un po' di brezza. Sul momento pensò di arrivare a piedi sino al caffè Orchidea, ma poi gli sembrò una follia. Scese però fino al terreno d'Oppaco. E la passeggiata gli fece bene. Lì prese un tram e arrivò fino all'Alexandra Herculano. Il caffè Orchidea era praticamente deserto, Monteiro Rossi non c'era, ma in realtà era lui che era in anticipo. Parera si sistemò a un tavolino interno vicino al ventilatore e ordinò una limonata. Quando arrivò il cameriere le chiese: che notizie ci sono, Manuel? Se non lo sa lei, dottor Pereira, che sta nel giornalismo, rispose il cameriere. Sono stato alle terme, rispose Pereira, e non ho letto i giornali, a parte che dai giornali non si sa mai niente. La cosa migliore è prendere le notizie a voce, per questo chiedo a lei, Manuel. Cose turche, dottor Pereira, rispose il cameriere, cose turche, e se ne andò. In quel momento entrò Monteiro Rossi. Veniva avanti con quella sua aria imbarazzata, guardandosi intorno con circospezione. Pereira notò che indossava una bella camicia azzurra con il colletto bianco. Se l'era comprata con i miei soldi. Se l'è comprata con i miei soldi, scusate. Pensò per un momento a Pereira. Ma non ebbe il tempo di riflettere su questo fatto perché Monteiro Rossi lo vide e si diresse verso di lui. Si strinsero la mano, si accomodò, disse Pereira. Monteiro Rossi si accomodò al tavolo e non disse niente. Bene, disse Pereira, cosa vuol mangiare? Qui servono solo omelette alle erbe aromatiche e insalate di pesce. Prenderei 2 omelette alle erbe aromatiche, disse Monteiro Rossi. Scusi se le sembra sfacciato, ma oggi ho saltato il pranzo. Pereira ordinò 3 omelette alle erbe aromatiche e poi disse: e ora mi racconti i suoi problemi, visto che questa è la parola chiusa nella lettera. Monteiro Rossi si arrabbiò la ciocca di capelli sulla fronte e quel gesto a Pereira fece un effetto strano, sostiene. Beh, disse Monteiro Rossi abbassando la voce, sono nei guai, dottor Pereira, questa è la verità. Il cameriere arrivò con le omelette e Monteiro Rossi cambiò discorso. Disse, però che caldo che fa, mentre il cameriere gli serviva parlarono del clima. E Pereira raccontò che era stato alle terme di Bucasso e lì sì che c'era veramente un bel clima. Sulle colline, con tutto quel verde del parco. Poi il cameriere li lasciò in pace e Pereira chiese bene. Ebbene, non so da dove cominciare, disse Monteiro Rossi, sono nei guai, questo è il fatto. Pereira tagliò una fetta della sua omeletta e chiese, dipende da Marta. Perché chiese questo Pereira? Perché pensava davvero che Marta potesse arrecare dei problemi a quel giovanotto.
perché l'aveva trovata troppo spigliata e troppo petulante, perché avrebbe voluto che tutto fosse diverso, che fossero in Francia o in Inghilterra, dove le ragazze spigliate e petulanti potevano dire tutto quello che volevano. Questo Pereira non era in grado di dirlo, ma il fatto è che chiese, dipende da Marta. In parte sì, rispose Montero Rosa a voce bassa. Ma non posso fargliene una colpa, lei ha le sue idee, e sono idee molto solide. Allora chiese Pereira. Allora è che è arrivato il mio cugino, rispose Montero Rossi. Non mi sembra molto grave, rispose Pereira, tutti abbiamo dei cugini. Sì, disse Montero Rossi quasi sussurrando, ma mio cugino viene dalla Spagna, è in una brigata. Combatte dalla parte dei repubblicani in Portogallo per reclutare volontari portoghesi che vogliono far parte di una brigata internazionale. In casa mia non posso tenerlo, lui ha un passaporto argentino e si vede a 1 miglio di distanza che è falso. Non so dove metterlo, non so dove nasconderlo. Pereira cominciò a sentire un filo di sudore che gli colava lungo la schiena, ma si mantenne calmo. E allora? Chiese continuando a mangiare la sua omelette. E allora bisognerebbe che lei, disse Montero Rossi, bisognerebbe che lei, dottor Pereira, si occupasse di lui, che gli trovasse un alloggio discreto, non importa se clandestino. Purché sia, io non lo posso tenere in casa perché la polizia potrebbe essersi insospettita a causa di Marta. Potrei essere anche sorvegliato. E allora chiese ancora Pereira. Allora lei non la sospetta nessuno, disse Montero Rossi. Lui resta qui qualche giorno, il tempo di prendere contatto con la resistenza. E poi se ne ritorna in Spagna, lei deve aiutarmi, dottor Pereira, deve cercare un alloggio. Pereira finì di mangiare la sua omelette, fece un cenno al cameriere e si fece portare un'altra limonata. Sono stupito dalla sua imprudenza, disse, non so se si rende conto di quello che mi sta chiedendo, e poi cosa potrei trovare? Una stanza d'affitto, disse Montero Rosso, una pensione. Un luogo dove non stanno troppo a guardare i documenti, lei deve sapere di luoghi del genere, con tutte le sue conoscenze. Tutte le sue conoscenze, pensò Pereira. Ma se lui di tutti quelli che conosceva, non conosceva nessuno, conosceva padre Antonio, al quale non poteva rifilare un problema del genere, conosceva il suo amico Silva, che stava a Coimbra e sul quale non poteva contare, e poi la portinaia di Juan Rodrigo de Fonseca, che forse era un'informatrice della polizia. Ma all'improvviso gli venne in mente la pensioncina della Grassa sopra il castello, dove andavano le coppiette clandestine, dove non chiedevano i documenti a nessuno. Pereira la conosceva perché una volta il suo amico Silva gli aveva chiesto di prenotare una camera in un luogo discreto dove doveva passare una notte, scusate, con una signorina di Lisbona che non poteva affrontare scandali. E così disse, me ne occuperò domattina. Però suo cugino non lo mandi o non lo porti in redazione. Per via della portinaia, lo porti domattina. Alle 11 a casa mia. Ora le do l'indirizzo, ma niente telefonate, per favore. E cerchi di esserci anche lei, forse è meglio. Perché Pereira disse così? Perché Montero Rossi gli faceva pena, perché era stata alle terme e aveva parlato in maniera così deludente con il suo amico Silva, perché sul treno aveva trovato la signora Delgado che le aveva detto che bisognava fare qualcosa comunque.